Buonasera a tutti, ben arrivati in questa splendida cornice del Castello di Colloredo di Monte Albano. Abbiamo voluto fortemente arrivare qua a fare questo incontro perché il Castello di Colloredo di Monte Albano, io da friulano, quando andavo su verso le montagne vedevo sempre la gru a riparare a ricostruire questo castello, sì, quindi è il simbolo per noi friulani della ricostruzione, di un lungo processo di ricostruzione, ed è praticamente una cosa che è un aspetto che sta a cuore. E abbiamo voluto fortemente venire qua e della possibilità di poter fare questo incontro qui nel Castello di Colloredo, e ringrazio sentitamente la comunità collinare del Friuli e chiamo il dottor Bottoni a dare un saluto al presidente della comunità collinare. Buongiorno a tutti quanti voi, un ringraziamento alla Società Alpina Friulana, all'Università di Udine, per aver così scelto la nostra sala in quest'anno così importante, così evocativo, in questo posto così evocativo per il 50esimo le celebrazioni del 50esimo dell'evento del 76. Come vedete qui è un cantiere che sta procedendo al massimo della velocità possibile, perché nel mese di settembre ci possono essere anche qui delle inaugurazioni importanti. Queste ale qui, le parti appunto che in questo momento è in ristrutturazione. Questo è un castello enorme, praticamente completamente danneggiato e gran parte distrutto proprio dal terremoto del 1976. Quest'ala qui dove siete adesso, che è di proprietà della comunità collinare, è quella che si è in qualche maniera conservata meglio, che ha avuto meno problemi. Comunque ci sono stati problemi, difatti la prima essere stata disponibile già metà degli anni 80, insomma già fine anni 80 era disponibile per la comunità collinare. Tutto il resto invece comincia a vedere la luce adesso, a 50 anni dal terremoto comincia ad avere, ed è veramente un compendio spettacolare fuori per la vista che c'è, spettacolare dentro per quello che per come era realizzato. Purtroppo affreschi e quello che c'erano, arredi, è andato tutto perso, però insomma la ristrutturazione è una ristrutturazione importante, impegnativa, molto costosa pure, ma che ha dato giustizia. Mi fa piacere proprio per questo motivo, per questo anno, per questo momento, che abbiate pensato a noi, a questo simbolo. E quest'anno saranno tante le manifestazioni che celebrano il momento, di vario aspetto, di vario genere. Chi tocca un argomento, chi tocca un altro, chi in qualche maniera porta delle testimonianze, come è il vostro caso di oggi. Ed è per chi lo ha vissuto il terremoto e per chi non lo ha vissuto. Io ho l'età per cui sono dei primi, coloro che lo hanno vissuto, perché c'ero, l'ho vissuto personalmente da ragazzino, certamente, ma insomma il ricordo è molto vivo. Ma anche chi non lo ha vissuto, comunque ha i genitori che ne ha sentito parlare, i nonni ne ha sentito parlare, e comunque lo vede coi suoi occhi, che sono i paesi ricostruiti, nuovi, ormai 50 anni, ma rispetto a altre realtà dove magari insomma la ricostruzione non c'è stata, non c'era bisogno, ma quindi si vede che c'è qualcosa di diverso e come ha funzionato questa ricostruzione. Ecco, credo che ripetere questa esperienza, toccare questa esperienza nelle forme in cui questa esperienza si è sviluppata, vuol dire toccare lo spirito del popolo friulano, perché tante volte quando accendiamo la televisione e sentiamo le interviste dove captano purtroppo delle tragedie grosse, che possono essere terremoti, alluvioni, distruzioni, queste sono continue in Italia, però noi sentiamo il popolo, la gente che dice: ma qua non si vede nessuno, tutti ci hanno dimenticato, non si vede nessuno, il governo ci cerca sempre di dare colpe a qualcuno, no? Come se fosse colpa di qualcuno che è successo una tragedia, una catastrofe naturale, stiamo aspettando, non viene. Ecco, io mi ricordo, proprio perché lo sentivo con le mie orecchie, che
che non era questo l'atteggiamento del popolo friulano. L'atteggiamento del popolo friulano era quello di dire: ma noi ci mettiamo domani mattina, palla e piccone, si libera, si fa, si ricostruisce, c'è l'aiuto del governo, facciamo meglio, non c'è l'aiuto del governo, facciamo con quello che possiamo. E questo ha favorito quella esperienza incredibile della ricostruzione, che poi dopo ci si chiede come mai non è stata replicata da altre parti. Non è stata replicata, primo perché i tempi, insomma, sappiamo che erano diversi, a quel periodo lì non c'erano tutte le burocrazie, i problemi, le difficoltà normative che in questo momento ci sono e che insomma bloccano certe situazioni, ma anche i popoli sono diversi, l'atteggiamento della gente è diverso. In quel momento lì era possibile, si riusciva con questo impegno, con questo atteggiamento, si riusciva a fare cose che poi dopo non sono state più ripetute. E voglio ricordare anche in quel periodo la tanta solidarietà che abbiamo ricevuto da parte di tante persone che sono venute da fuori, che non conoscevano i posti, da tutta Italia, ma anche dall'estero, dall'Europa, dall'America pure, perché anche dagli Stati Uniti e dal Canada ci sono lasciti importanti. Quindi in questo cinquantennale è veramente importante che chiunque possa dare il suo contributo lo dia, e per questo vi ringrazio per aver immaginato una serata in un momento di intasamento di serate sul terremoto, perché ce ne sono tante, ma sono tutte preziose, sono tutte importanti, e poi dopo la provenienza dalla società alpina friulana, insomma, da un marchio di un certo tipo, con le persone che sono qui, che ringrazio di essere venute. Magari seguiteci anche sulle nostre programmazioni, perché ne abbiamo, se seguite sui social, ne abbiamo una ogni settimana di vario genere, quindi non solo evocative ma anche culturale, eccetera eccetera, musicale, via, quant'alro. Ecco, la provenienza da voi, insomma, è dell'Università di Udine, dà un tono alla serata importante, quale deve essere. Grazie a tutti quanti, spero di vedervi magari in altre occasioni, sempre qui in Castello, all'inaugurazione che dovrebbe essere il 15, probabilmente il 19 di settembre di quest'anno, insomma, per commemorare, diciamo, la parte di settembre, delle scosse di settembre. Magari, ecco, sapete che c'è questo bel posto, tornate pure a trovarci. Grazie, buona prosecuzione di giornata. Grazie Presidente. Il comitato scientifico, il compito del comitato scientifico è quello di diffondere la cultura della montagna e la conoscenza dell'ambiente naturale. Faccio omaggio del Presidente delle nostre pubblicazioni che trovate qua fuori nel banchetto, e vi ringrazio ancora per l'ospitalità. In verità è vero che c'è un intasamento di eventi probabilmente da qui in avanti per commemorare il terremoto, il 50° del terremoto. Noi abbiamo lavorato in anticipo, perché questo è già il terzo appuntamento che facciamo come conferenze del progetto Orcolat 50, l'abbiamo chiamato. E il terzo appuntamento, il primo l'abbiamo fatto a gennaio con il professor Pascolini, che ci ha parlato di come i terremoti hanno cambiato il Friuli Venezia Giulia nella storia, quindi partendo agli albori abbiamo visto come è cambiato il Friuli e come il terremoto è sempre stato presente nella storia del Friuli e nella cultura del friulano, delle persone friulane. A febbraio abbiamo avuto la professoressa Maria Eliana Poli con Furio Finocchiaro, e siamo entrati nello scientifico perché abbiamo parlato del perché il Friuli ha una sismicità così elevata, e anche del perché nell'occasione del 76 si è ripartiti in Friuli per una ricerca e uno studio approfondito della sismicità e delle faglie attive che abbiamo in Friuli. Il giorno dopo della conferenza siamo infatti andati a visitare l'osservatorio sismologico che abbiamo a Udine. Il terzo appuntamento esce un po' dallo scientifico. Siamo qua infatti con questi nostri ospiti in questa cornice, ed è proprio in questo castello ospita questa sera due protagonisti diretti della lunga stagione della ricostruzione e della gestione dell'emergenza, proprio dell'emergenza nei primi momenti. Il professor Pizzalis e la maestra Nicoloso sono dei protagonisti assoluti di quei momenti, ed è proprio da questo che vogliamo partire questa sera.
Ad introdurli e a moderare la serata c'è il professor Mauro Pascolini, al quale lascio la parola e vi ringrazio ancora per essere qua presenti questa sera. Grazie Marco e grazie alla Società Alpina Friulana che con il comitato scientifico ha immaginato questo percorso che è fatto sì di momenti di incontro come questo di questa sera e quelli che ci sono stati. Ci sarà uno conclusivo anche con Stefano Grimaz che ci parlerà del tema poi della prevenzione dei terremoti, però sono accompagnati da una serie di escursioni sul territorio aperte non ai soci della SAF ma non solo, e domenica c'è una escursione simbolica sul Monte Festa che domenica 19, che è un po' una delle montagne simbolo di quello che è stato l'epicentro del territorio. All'interno, come diceva Marco, di questo percorso abbiamo voluto organizzare un incontro come quello di stasera dove si parlasse in prima persona dell'esperienza vissuta in due settori che si sono dimostrati poi importantissimi sia durante l'emergenza sia poi nel periodo che ha portato a settembre e poi nel periodo dell'esodo. Queste due realtà importantissime sono state la scuola. Abbiamo forse tutti il ricordo delle immagini delle classi, delle aule sotto le tende, poi nei prefabbricati, ma anche tutta l'esperienza del volontariato che da maggio a settembre si è impegnato ad animare quelle che erano il bisogno dei ragazzi, dei bambini di continuare ad avere comunque una serie di attività. E l'altro aspetto è stato quello della sanità e quello dell'assistenza che al di là dei primi momenti dell'emergenza poi voleva dire organizzare un sistema che garantisse tutte quelle cure anche continuative che le persone che erano state colpite avevano prima o avevano subito durante il terremoto. A raccontarci di questa esperienza abbiamo voluto due protagonisti, Laura Nicoloso, maestra, nata e vive a Buia, saluto anche la vice sindaco di Buia che ha voluto essere presente qui questa sera con noi, che per oltre 30 anni è stata maestra delle scuole elementari a tempo pieno in alcuni dei luoghi più importanti del terremoto: Bordano, Muri, Pontebba, Osoppo e Dales, Alesso, no? Forse luoghi simboli anche per il progetto educativo. Ha contribuito poi a far crescere nella scuola l'attenzione verso le lingue native e minoritarie, con la convinzione che possono rappresentare un'occasione di accettazione e comprensione delle diversità e di stimolo alla curiosità, all'accoglienza e al rispetto delle identità, strumento di inclusione sociale, civile e culturale, in una prospettiva plurilinguistica, e poi si è impegnata molto nell'uso e nella valorizzazione della lingua friulana, che è stato anche uno dei temi che sono emersi poi nella ricostruzione e forse anche nella retorica un po' della ricostruzione, che ha portato i suoi allievi a sperimentare la scrittura creativa e collettiva. Ha curato numerose pubblicazioni di libri illustrati per l'infanzia, fra cui la versione in lingua friulana di Flon Flon e Muset, Scur Sot Sore, il Pedoli Pentit, Nef, Viarte, Burlac.
È impegnata nell'Associazione Culturale Il Tomat di Buie, ha curato le edizioni delle opere poetiche di Maria Forte e la raccolta di testimonianze sulla vita dei fornaciai e degli emigranti, i famosi fornaciai di Buia tra l'altro. Fa parte del gruppo di lavoro per la posa delle pietre d'inciampo che ha pubblicato i 2 volumi di Nomi di pietra fra storia e memoria. Io direi di dare subito la parola a Laura e poi presenterò Guglielmo. Laura, a te. Buonasera a tutti, scusate la voce, ho la voce rocca, ma cercherò di farcela. Io sono una semplice maestra, una semplice cittadina di un paese del Friuli che ha conosciuto il terremoto. Parlerò della mia esperienza e cercherò anche di capire insieme a voi, ho cercato di capire da dove ci è venuta la forza, da dove ci è venuta proprio la caratteristica che ha permesso a singole piccole comunità di compattarsi la notte del 6 maggio, di diventare comunità e di essere protagonisti poi anche del difficile percorso verso la ricostruzione. Io nel 76 insegnavo a Pontebba ed era per me la prima sede di titolarità, avevo vinto il concorso, avevo una camera a Pontebba e raggiungevo Pontebba o al mattino molto presto oppure col treno delle 9 di sera e partivo da Giunona. Avrebbe dovuto essere così anche il giovedì 6 maggio. Ma il piccolo Andrea, che so che è qui presente e che saluto affettuosamente, figlio di mia sorella Teresa, ci era stato affidato per la cena perché compiva 4 anni e lo mangino i bambini che si trovano meglio con un altro e così non andai a Pontebba quella sera e la coincidenza anche di un appuntamento telefonico di mio marito nella casa dei miei genitori ci fece uscire da casa perché il piccolo ha detto "I vengo anch'io". Fu così che per queste 2 coincidenze che ci salvammo, che io mi salvai. Mia madre, che aveva vissuto e conosciuto da bambina il terremoto del 28 e poi quello del 58, ci spinse subito nel cortile, disse a lei il terremoto fur, ci ritrovammo tutti prima nel cortile e poi nella strada. Ed è chiaro che furono 57 secondi di uno sconosciuto terrore. Ricordo il crepitio, come tanti di voi, di migliaia di mitragliatrici, i lamenti delle bestie, delle vacche, delle stalle vicine, e io tenevo soprattutto gli occhi inchiodati al cielo, guardavo la luna e vedevo la luna saltare nel cielo e gliele fin dal mondo. Salte le lune dal cielo, non può essere altro che la fine del mondo. E poi il silenzio.
e una nube bianca che ci avvolge. È tutto spettrale, ma soprattutto noi non siamo più quelli di prima. La tragedia muta per prima cosa il cervello e c'è qualcosa che scatta dentro di te. Si prova una spinta interiore che non è razionale, è subitanea, istintiva, è ad uscire da te, a essere comunità. Tu non sei più tu, ma tu sei un noi. E subito che cosa si fa? Noi siamo vivi, partiamo a fare la conta. Partiamo a fare la conta delle persone del borgo, nessuno è morto. E solo una donna, Vidi, aveva una ferita, una brutta ferita in testa, ma al chiarore della luna riusciamo a curarla così con un po' di acqua e sapone, si capisce subito che non aveva fratture. E quella luna che prima ballava nel cielo diventa la nostra luce. E il cassone del camion e rimorchio di mio padre diventa il primo ricovero per gli anziani, per i bambini, ma questo succede nel giro di ore, non nel giro di giorni, nel giro di ore. E nasce immediatamente una sorta di rete, di coordinamento rudimentale. Ho detto che è stato fatto subito un istintivo censimento, dovrei dire. Scusate, ma ho avuto l'influenza e sono senza... vai a cercare i vivi, le case crollate, le necessità per i più fragili. Il mondo attorno a te non è e non sarà più quello di prima, e nemmeno tu. È successa una profonda cesura, ma la parola cesura è una parola italiana che non rende l'idea. L'idea la rende le crevature di un ramaccio che si crede, perché la cesura è qualcosa di netto. Il ramaccio invece lascia degli spuntoni che dopo tenti di... che sono ferite profonde, che non sai più riconnettere. La cesura è quasi più semplice da incollare. Queste crevature, immaginate un ramo spezzato, un ramo fresco spezzato con i suoi spuntoni. E le scuole chiaramente vengono chiuse. Io non torno più a Pontebba, sono ritornata una volta sola dopo la chiusura. C'erano molte difficoltà di comunicazione tra Buia e Pontebba, il treno non c'erano molte frane lungo la statale nei giorni proprio successivi. E che cosa avevo fatto a Pontebba? Perché per parlare, per far capire questa cesura, ho pensato e ho trovato un lavoro che come insegnanti avevamo prodotto a scuola, e avevamo fatto un giornalino
che si intitola La Meteora. Ciclo stilato in proprio, poi ha una nota che per me è interessantissima. Alunni e insegnanti ringraziano il Cavaliere Schiavi per la realizzazione e stampa. Vuol dire che la scuola aveva degli agganci, era agganciata al territorio. Il Cavaliere Schiavi è il Cavaliere Fausto Schiavi, che sarà uno dei fondatori, o che era stato uno dei fondatori del Movimento Friuli. E ho sfogliato questo giornale, che ritengo sia simbolo e emblema di quella crevature che è successo. C'è un capitolo dentro che parla della vita in montagna, ma come potete vedere non è graficamente perfetto, lo hanno scritto i bambini, ma sono soprattutto i contenuti che sono molto interessanti. In montagna è molto bello vivere, chiaramente, dicono i bambini, ma c'è un ma. Subito raccontano che la montagna si sta spopolando perché la vita è disagiata e comporta molti soffici. Per vivere bene bisogna avere almeno 2 lavori. Fanno nel 75 il ritratto delle condizioni sociali ed economiche del luogo in cui loro vivono. C'è il problema dell'emigrazione, c'è anche l'avventura del papà che carica la malga sul monte Glaciat, e la storia della latteria. Ma per fare questo vuol dire che questi bambini erano legati al territorio, che il territorio era il loro libro di testo e che la scuola dopo doveva trarne gli spunti più adatti per sistematizzare queste conoscenze, per fare ad esempio i grafici dell'emigrazione. Stai un attimo a farle, quanti bambini ci sono, ogni bambino un cubetto, quanti di questi bambini hanno un emigrante in famiglia, e vedi subito e fai intuire, dai la base per la lettura di un fenomeno anche con altri sistemi. E viene accettato, questo devo non leggerlo, ma farlo, viene accettato anche il testo di un bambino che non c'entra niente con la vita in montagna, perché dice che mio nonno è nato a Tomsk, in una città della Siberia, e lì aveva vissuto gli anni della sua infanzia. Ed è un romanzo, la vita di questo nonno, che poi deve rientrare, passa per la Turchia, ma è un pezzo di storia molto più complessa, che chiaramente non siamo riusciti ad elaborare perché i bambini erano troppo piccoli, ma importantissimo. E segno anche che la scuola si era avviata ad aprire le porte, che non c'era soltanto la classe chiusa, ma una scuola dove è, come dicevo, il territorio, la storia personale, sono gli stimoli quotidiani, perché sono validi, perché sono riconosciuti, sono conosciuti e riconosciuti dagli alunni, e sono diversi da bambino a bambino, e questo non può che arricchire.
E facendo questo, che cosa succede? Che il bambino si esprime, racconta di sé, ma deve ascoltare l'altro, deve elaborare alla fine un punto di vista, trae delle conclusioni. E il libro non è la paginetta del sussidiario da mandare a mente. L'insegnante non è quel che l'imboccone il frutto, ma quel che educa al tire fuori dal frutto e il miglior che lui ha là dentro di sé. Perché non è il più bravo della classe, non è quello che ripete a pampalugo un contenuto, quello impara a memoria, ripete, ma quello, la nozione non forma, la nozione può solo informare. Ma naturalmente nuie non vendi nuie, perché da dove era nato prima, sto parlando di prima del terremoto, questo modo di far scuola, e bisogna riconoscere che gli anni che vanno dalla fine degli anni 60 al terremoto sono anni in cui il Friuli all'ere un cantier, era un laboratorio di idee, di ricerca. Io credo di essere stata molto fortunata perché appartengo a quella generazione che ha potuto godere di tanti stimoli culturali che caratterizzarono quel periodo. E avevo potuto innanzitutto frequentare le medie e non l'avviamento che era a Buia e avevo potuto frequentare le superiori e questo non era di tutti e nemmeno per tutti. Vivevo poi in una comunità, quella di Sottocolle e di Avilla, molto vivace. Noi come ragazzi, un gruppo di ragazzi, avevamo creato una biblioteca che si ospitava nel vecchio asilo parrocchiale di Avilla e la biblioteca Buia non c'era e lì si tenevano anche delle conferenze, le conferenze dell'ACLI, ecco l'abitudine anche l'abitudine al ciclostile. Noi studenti poi facevamo le sintesi di queste conferenze e le distribuivamo nelle riunioni successive. E l'abitudine ha dato a rielaborare il pensiero, a fare da ponte tra la comunità che aveva una cultura contadina e quello che noi potevamo elaborare era prassi comune. Devo sottolineare però che animatore di queste serate era Don Saverio Beinat, uno dei primi 4 firmatari della mozione del clero del 1967, che poi verrà firmata da 529 scusate, parroci. Già quando avevamo 16 anni eravamo molto attivi, eravamo molto inquieti, molto coraggiosi, ecco. Dico la verità, io come studente dell'Istituto Magistrale Percotto ho partecipato a tutte le manifestazioni, a tutte le manifestazioni per l'università, gli scioperi studenteschi per l'Università di Udine.
Naturalmente ne portai anche le conseguenze, con un bel 7 in condotta nel secondo quadrimestre, che voleva essere un deterrente per continuare su questa strada, ma che non ci fermò, perché come potevano fermare, bocciare migliaia di studenti. Noi ne facciamo un simbolo di appartenenza, e dico anche che il primo corso universitario di Udine, però era Università degli Studi di Trieste, coincise con la mia maturità, e fu lì che mi iscrissi. Più del 50% della mia classe si iscrisse a questo corso universitario, e si aprì un altro mondo. La geografia del professor Giorgio Valussi, la didattica delle lingue di Perini, della professoressa Silvana Schiavi-Fachin, i latinisti Vigevani, non posso nominarli tutti. E mentre studiavo, naturalmente dovevo fare le supplenze, e giravo, ed ebbi l'occasione per girare in molte scuole, e in queste scuole si insegnava già in modo diverso, si cercava di scardinare quello che era l'insegnante unico, quello che si mette frontalmente, se fa sedere il bambino, sta bo, sta cidin, chi comandiò, cominciamo a ba, be, bi, bo, bu e via. Ma come faccio a insegnare ba, be, bi, bo, bu se io a Venzone, che comincia con la V, alla festa della zucca il mese di ottobre? Cioè avrei uno scollamento con la realtà, Si scardinava, mi ricordo, ho fatto delle supplenze, una supplenza molto lunga qui a Colloredo, dove insegnava un bravissimo insegnante che era Benito Gorta. Nel 71 però c'è anche la legge che istituisce la scuola a tempo pieno, giusto? E a Buia la scuola a tempo pieno ha avvio prima del terremoto. Per cui il terremoto è un acceleratore, io lo considero un acceleratore di cambiamenti che erano già in atto nel sociale in generale. E per quanto riguarda la scuola, nelle tendopoli prima e poi in baracche sorgono vari centri scolastici che funzionano anche durante l'estate, e queste sono le situazioni in cui i bambini vivevano. Questa dovrebbe essere una tendopoli di Bordano, naturalmente immagini che sono conosciute a tutti, e questo è Domenico Rossi di Interneppo. E guardate gli occhi di questo bambino che vive in questa tenda, in questa precarietà. Che cosa gli offri? Gli offri la possibilità di vivere la scuola, se vuole, non con l'obbligo di frequenza, ma è una scuola diversa. È una scuola senza pareti, senza banchi, senza lavagna e, ripeto, senza obbligo di frequenza. E sono frutto, e ci parlano di queste scuole circa una dozzina di giornalini che sono stati realizzati durante il terremoto, e testimoniano
le caratteristiche e attività realizzate insieme. In condizioni di estrema precarietà, noi avevamo un ciclostile ad alcol storico, un matrici ad alcol, mi dispiace di non averlo più. E questi giornalini però sono un indice di ripresa, sono espressione di un impegno corale dei bambini. C'è chi impagina, chi disegna, e le classi soprattutto sono composite, non sono bambini tutti della stessa età, ma possono godere di qualcosa ancora di prezioso e di diverso, dell'apporto di volontari che non sono stanchi come eravamo stanchi noi. Si dormiva poche ore per notte, dovevamo essere attivi su troppi fronti, e questi volontari portano gioiosità, entusiasmo, ma soprattutto portano materiali che sono preziosissimi. Il bambino può disegnare, può lavorare, portano materiali, ma portano idee, portano qualcosa di diverso. Infatti, non avendo la distinzione, no, tra gli alunni di una classe e dell'altra, nasce quella che il professor Bruno Forte, che accompagnò i nostri bambini di Buia per un periodo sul lago di Garda, definisce questo modo di lavorare la pedagogia della tenda, che aderisce alla richiesta del singolo ambiente, scrive lui, che è interdisciplinare, che rivoluziona il tradizionale ruolo docente e che si costituisce comunità. E una scuola così integrata nell'ambiente sente inevitabile la necessità di interloquire con la comunità, e si moltiplicano le inchieste. Ma le inchieste, le avete viste, le facevamo già prima del terremoto. Ma si diffonde questo modo di lavorare. Si moltiplicano le inchieste, gli incontri, le assemblee, i momenti vissuti insieme. Si cerca di capire cosa succede nel paese tra virgolette, e si pensa al dopo. Praticamente si creano cittadini. Noi nel nostro borgo potremmo godere degli aiuti organizzati da una grande donna che un giorno arrivò questa macchina blu seguita da un pick-up, e la prima mi si avvicinò e mi chiese, prima che mi chiedesse qualsiasi cosa, la bloccai, ho detto: questa l'ho già vista, questa la conosco. La bloccai e le dissi: non siamo disponibili né per fotografie e nemmeno per interviste. Lei mi stese la mano, disse: sono Susanna Agnelli, avete bisogno di qualcosa. Donna molto intelligente, molto disponibile, persona libera e con una enorme capacità di ascolto. Lei, quando un giorno le chiesi come mai riusciva
ad ascoltare tanto, lei mi rispose: sì, io ascolto perché io sono un sindaco. Grazie alle forze che lei riuscì a coagulare attorno a sé, nel nostro borgo potemmo creare per i bambini che rientrarono da Maderno sul Garda una piccola scuola. La scuola, come potete vedere da queste fotografie, è una scuoletta, però ha una caratteristica. Se vedete questa, c'è il bambino che mangia, si vede che aveva fame, c'è il più grande che aiuta il più piccolo, tutti sono in attività, non c'è nessuno seduto che non inoperoso. La sera erano liberi, c'era la mensa lì vicino. La mensa ha sempre costituito in tutto il nostro percorso un momento di aggregazione, un momento di incontro. Io nella mia carriera ho sempre scelto, lavorando poi in una scuola a tempo pieno, di sedermi con i bambini, di mangiare con loro, perché non per evitare che uno oppure come si chiama il coso alimentare, lo spreco alimentare, lo spreco alimentare non esiste quando c'è condivisione, quando c'è conoscenza, quando c'è parola che corre tra persona e persona. Questi bambini, vedete che cosa fanno? Stanno insieme, si aiutano, si parlano e sono elementi, sarebbero, ma lo sono, elementi fondanti per quella che ancora oggi è una sconosciuta disciplina della nostra scuola, che è l'educazione socio-affettiva. È inutile riempire le teste di nozioni quando non sai stare in relazione con gli altri. C'è qui il maestro Squecco, con il quale ho condiviso interessantissimi percorsi di educazione socio-affettiva poi e sessuale. Vi ho parlato finora di metodo, di metodologia, di che cosa mutava all'interno della scuola, e certe cose non torneranno più. Non torneranno più, ad esempio, le scuolette che c'erano, che erano la caratteristica dei nostri paesi. A Interneppo, a Peonis, ce n'era poi una, a quella di Avasinis era stata chiusa, comunque Cornino ce l'aveva, la scuola, dove con frequenza dalle 9 alle 12 e dalle 12 alle 14 il pranzo consumato nella latteria del paese e l'obbligo dell'insegnante di vivere in una parte di queste scuole. Questo verrà cancellato, ci sarà la collegialità, scelte collegiali anche obbligate, non sempre digeribili comunque, come tutte le cose quando si lavora insieme, delle scuole a tempo pieno. Sì, carissima Laura, se no a Guglielmo... No, ma io adesso la concludo, io sono già alla conclusione. La scossa poi del 15 settembre ci rende di nuovo nudi. Io dal 15
15 settembre i paesi si spopolano, giusto? Le scuole vengono cancellate, quelle scuole di cui vi ho parlato vengono cancellate e io quell'anno sono assegnata alla sede di Internepo. Internepo e Bordano sono dei paesi completamente sfollati, c'è una sola persona che ci abita e andrò a insegnare a Osopo. A Osopo tutta la zona del di là da Laghe conoscerà la realtà del tempo pieno, però a Osopo sarà difficile prima di tutto perché noi siamo stanchi, io pesavo poco più di 40 kg e sarà difficile anche perché i bambini che sono rimasti vivono nel vuoto, vivono il vuoto e vivono le dune di macerie, che è un'immagine di Igor Londero. Ho trovato, in ogni caso, e ve la leggo, cambierò i nomi, non potrete leggerla tutta, capirete perché. Noi non siamo noi non avremo le armi come insegnanti per gestire il vuoto creato dalle persone. Non abbiamo le armi per aiutarli nell'elaborazione del lutto. Questa è una scrittura molto serena di una bambina del 7 novembre 76. Quando è venuta la prima scossa noi eravamo tutti dentro, soltanto mio zio, pochi minuti prima era andato a fare prove di teatro e si è salvato. Quando è passato per la strada del paese, che erano molte macerie, pensò che anche la nostra casa fosse caduta. È venuto giù di corsa e ha trovato solo la mamma fuori le macerie. Eravamo tutti sotto, anche mia zia e mio cugino. Appena fuori di cucina c'era un arco che non era caduto, mia mamma si è fermata lì. Quando è riuscita ad arrampicarsi per i sassi, incominciò a chiamare Mario, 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 un nome di fantasia. Dopo fatto il buco per levarci fuori, mia zia ha domandato a mia mamma: è con te, Mario? Allora mia mamma ha pensato subito che era morto, perché con lei non c'era e non aveva neanche mai risposto quando lo aveva chiamato. Mio papà era con me e col suo corpo mi ha salvato. Mi hanno levato dopo 8 ore. I nostri nonni erano sopra di noi, anche loro morti, che erano già a letto, e mentre ero sotto ho visto in mezzo alle macerie i documenti del papà e la scatola di tabacco che teneva mia nonna per quando aveva mal di testa. Grazie Laura. Una testimonianza molto importante, anche perché c'è il prima, il dopo, la trasformazione e l'importanza di quel periodo della pedagogia, come abbiamo sentito, e poi anche gli strumenti che un insegnante doveva avere per affrontare racconti e situazioni del genere. Grazie veramente
perché rientra poi in quello che era l'obiettivo poi dell'incontro di stasera. E adesso diamo la parola a Guglielmo Pizzalis, che nonostante il cognome dichiara origini sarda, è nato a Martignacco, dove è stato anche assessore alla sanità, ai servizi sociali, e vive a Buia, ed è il marito di Laura. Medico tisiologo, igienista, ha diretto il dispensario di igiene sociale di Cividale, dove noi andavamo a fare i raggi insieme ai minatori che tornavano dal Belgio, e della medicina sociale del Dipartimento di Prevenzione del Medio Friuli. Alla fine degli anni 70 è stato fra i promotori del progetto Martignacco per la prevenzione delle malattie cardiovascolari. Nei primi anni 2000 ha contribuito con tutto il gruppo delle sue collaboratrici, tra cui c'era anche mia moglie Fulvia, alla creazione di Occio Mior Lavorà Senza Fassi Mal, un progetto multimediale e plurilinguistico sulla prevenzione degli infortuni. Nel gruppo Immigrazione e Salute Friuli Venezia Giulia della Società Italiana di Medicina delle Migrazioni si occupa di attività di studio, formazione e divulgazione in tema di migrazioni, medicina preventiva e sanità pubblica, questioni su cui cura trasmissioni radiofoniche anche in lingua friulana. Impegnato come membro dell'Associazione Culturale Il Tomat, APS di Buia, in iniziative di promozione e animazione culturale. Adesso a te la parola. Buonasera a tutti, sono francamente un po' emozionato. Io sono abbastanza abituato a parlare in pubblico, a parlare anche molto, ma mi emozionano due cose: tornare a raccontare questi miei 50 anni vissuti a Buia. Ha detto giustamente Mauro che sono originario di Martignacco, e a Martignacco sono i primi miei 25 anni di vita. E anche essere in questo castello era uno dei pochi posti più a nord di Martignacco che certamente venivamo a visitare da bambini, con tutte le leggende che lo circondavano. Non ho tolto l'ultima diapositiva della presentazione di Laura, perché questa è una pianta di fiori di Natalina, no? Si chiama così, mi pare, ed è molto legata a un episodio che lei ha raccontato poi la sera del terremoto. L'unica persona veramente che aveva una ferita così nel nostro borgo era questa signora anziana, che abbiamo medicato alla buona, nel senso avevamo forse un po' di alcol, qualche garza in casa, così intanto, qualche garza ricavata dalla casa. La signora, già anziana a quei tempi, ha regalato a Laura, non sapeva cosa regalare, come ringraziarla, perché per lei comunque l'importante non era curare, era prendersi cura della persona. E gli ha detto, è rientrata verso il suo cortile, ha preso uno di quei vasi, sapete che si facevano con, non so se erano dei barattoli dei pelati di solito, no? E dentro erano queste nataline. Queste nataline, come fiorita l'anno scorso, a 50 anni, 50 anni da quando l'abbiamo avuta, quando l'ha avuta Laura, e chissà quanti da prima. E allora non ho avuto il coraggio di toglierla, perché per noi è un grande simbolo, diciamo, no? Io sono un medico. Quando scoppia il terremoto, siamo nel 1976, e forse non tutti hanno presente, tutti voi, forse molti di voi ricordano, ma non tutti hanno presente, che la situazione dell'organizzazione sanitaria era molto diversa da quella di adesso, però aveva alcuni fulcri fondamentali che saranno fondamentali durante il terremoto, dopo il terremoto, anche quando cambieranno, e che anche in Friuli, un po' come per la scuola, c'erano cose che cambiavano lentamente o fortemente. Il terremoto, usando una figura retorica che abbiamo tanto usato a tempo del Covid, ma che qui è stata molto realistica,
È stata una grande crisi, una grande dramma, una grande tragedia, che però è stata anche una grande occasione, una grande opportunità per far riesplodere quello che c'era ancora che maturava. In quella volta vi ricordo solo due cose fondamentali. Esistevano gli ospedali e i medici condotti. Questa era la struttura della sanità pubblica. Poi c'era qualche specialista, c'era qualche ambulatorio, tutto quello che volete. C'erano gli ambulatori delle mutue, no? L'INAM, c'era il poliambulatorio dell'INAM, sembrava già una roba avveniristica, no? Erano poliambulatori, erano un po' l'aspirazione di tutti, e va a fare il poliambulatori anche dal nostro paese, tanto che non era da intendere massa queste storie, lo diremo col senno di poi, però l'organizzazione era questa. E dopo le persone non nascevano con la tessera sanitaria, non erano iscritte perché erano nate cittadine italiane o lavoratrici o lavoratori o casalinghe o contadini con una tessera sanitaria, dovevano essere iscritti a una mutua e ognuno aveva la sua mutua e non tutte le mutue offrivano le stesse prestazioni e non tutti i medici avevano tutti la mutua, perché uno aveva la ricetta di un certo tipo, l'altra te la devi portare dietro tu. Quel medico lì ha i dipendenti ENPAS o ENPEDEP o ce n'era una sigla incredibile, e i contadini che non avevano niente, gli artigiani che avevano un'assistenza così no? E anche una previdenza così, con tutto che i nostri paesi erano pieni di contadini e di artigiani. Il privilegiato alla fine era che aveva l'INAM effettivamente. Comunque, cosa succede? Questa struttura di assistenza, voi capite benissimo che dopo la notte del terremoto non ha senso quando la gente è nelle tende, nelle tende messe nei cortili, naviga fra dormire in una macchina oppure appunto nel tendone del camion di mio suocero, oppure ha come riferimento un medico che è arrivato volontario lì, si è fermato e ha detto ci può fare qualcosa e si è messo a fare. Ecco, quando vi trovate in questa situazione vi rendete conto che tutte le persone sono uguali, che non potete stare a chiedergli prima ma scusa, sei tu con l'ENPAS o con l'INAM o con l'ENPEDEP o sei tu contadino, tu le casse mutue dagli artigiani? No, devi fare qualcosa. È come se improvvisamente ci trovassimo nel mezzo di una cosa che ti cambia e per garantire non devi stare a correre dietro a queste cose. Guardate, non era una novità assoluta, neanche questa in un certo senso, soprattutto per noi che avevamo avuto la fortuna, diciamo, di studiare. Perché dico la fortuna di studiare? Io ero di Martignacco, certo, e a Martignacco io ero semplicemente il secondo laureato in medicina del dopoguerra. Il primo era, tanto per capirsi, il professor Ferruglio, quello che diventerà il professor Ferruglio, Giorgio Antonio Ferruglio. Quindi abbiamo da una parte noi che abbiamo la fortuna di studiare in paesi dove laurearsi e studiare era, Martignacco era la periferia di Udine, ma era un paese operaio e contadino, e la fortuna di studiare era una fortuna. Però nello stesso tempo, andando fuori, vedevamo delle cose e ne imparavamo. Eravamo quelli che erano scesi in piazza prima del 68, avete visto prima la fotografia delle manifestazioni per l'Università Friulana. Ma dopo, io ho studiato a Padova. Padova è stato un centro anche di movimento studentesco, centro di studi. Noi occupavamo anche l'università, è inutile che ce lo nascondiamo, ma tanto l'occupazione succedeva di tutto, fra tante cose anche si costituivano gruppi di studio e di lavoro, e queste cose c'era un mishmash, uno scambio continuo fra quello che vivevamo fuori dal Friuli e quello che vivevamo quando rientravamo in Friuli, e così abbiamo, diciamo, messo sempre insieme queste cose. E quando è scoppiato il terremoto, alcune idee che noi avevamo in testa, tipo che per esempio l'assistenza sanitaria doveva essere uguale per tutti, come recitava l'articolo 32 della Costituzione, oppure che gli ospedali non dovevano restare chiusi dentro l'ospedale, ma dovevano interessarsi di cosa succedeva nel territorio, diventa realtà improvvisamente sotto le nostre mani. E noi, giovani medici, guardate, io avevo 27 anni appena compiuti, ero venuto ad abitare a Buia 4 mesi prima del terremoto. Noi ci siamo sposati nel gennaio del 76 e nel maggio del 76 ci siamo ritrovati
e ero di Martignacco, ero assessore alla sanità a Martignacco. A Martignacco ho continuato a promuovere alcune cose, però porca la miseria, dal 6 maggio 76 io sono diventato pugliese fino dentro, perché l'esperienza del terremoto è un'esperienza che ti cambia, ti coinvolge, ti rende immediatamente dentro quella comunità, oppure te ne scappi. Ma quella che è una cosa che è successa a noi non siamo scappati. Volevo dirvi prima, non siamo scappati, forse Laura non ha avuto il tempo di dirlo, ma l'avete capito, non siamo scappati neanche dopo le scosse di settembre. Abbiamo vissuto il fermarci, l'andare a scuola ad Alesso o a Bordano, in paesi deserti, andare a far scuola comunque, anche per 5 bambini, per un bambino, o tenere aperta in una roulotte un ambulatorio così, di libero accesso, un ambulatorio che non era né dell'INAM né di quello né di quell'altro, voleva dire alle persone: potete fermarvi qui, ci sarà sempre qualcuno, e quindi sostenere quel modello che non era la ricostruzione com'era, dov'era Vasarin di Bessoni. Il modello era: abbiamo le nostre comunità e dobbiamo continuarle a farle vivere, ed è per quello che un'esperienza come quella di Sottocolle è diventata per me un'esperienza emblematica, uso questa parola, emblematica del passato, del futuro, delle occasioni non perse, anche se dopo magari queste esperienze con il terremoto di settembre hanno fatto fatica. Quella mensa di cui parlava Laura prima, che è stato il nucleo centrale che ha permesso di continuare a vivere a Sottocolle per i mesi d'estate, ovviamente col freddo ha chiuso, dopo vedrete perché. Voglio dire anche un'altra cosa molto chiara, che l'ha già accennata Mauro. L'emergenza del terremoto come emergenza drammatica non è stato un fatto, la medicina del terremoto non è stato un fatto, non sarebbe stato un fatto televisivamente, una televisione aveva meno importanza in quella volta, o l'immagine, di medicina spettacolo. Non lo è mai stata, neanche nei primi mesi. Ma ve ne parlerò di alcune di queste cose esaminando, se no non riesco a mostrare anche le diapositive. Questa per dirvi le cose succedono con una velocità incredibile. Qui è il 12 maggio 76. Il sindaco del comune di Buia, allora era Edi Giacomini della Democrazia Cristiana, che aveva immediatamente allertato tutti i consiglieri comunali che fossero democristiani, cioè una volta c'erano i democristiani e i comunisti. Il responsabile di tutta l'organizzazione sociosanitaria venne affidata a un comunista, perché era un bravissimo, eccezionale persona, Verino Ursella, Lorino Ursella detto Verino, che aveva passione per queste cose, e il sindaco gli dice: allora chiappa in mano tu queste robe qui, tu dei Miedis, cioè dell'ufficiale sanitario, il medico condotto era anche ufficiale sanitario. E il sindaco autorizza ad operare nella zona di Sottocolle di Buia il gruppo medico diretto dal dottor Pizzari. Guarda, se rendete conto, avevo 27 anni neanche, appena compiuti, ero laureato da un anno certamente, avevo fatto l'esame di Stato, quindi ero autorizzato a esercitare. Le mie esperienze erano, ma prima di tutto la mia esperienza era gli ultimi 3 anni di studio, ogni settimana, di fine settimana, nell'ospedale civile di Udine, nella divisione medica numero 4, quella diretta dal professor Biro, quella gestita dal professor Biro, un personaggio incredibile, dove con i medici un po' più giovani, con gli aiuti, ci dicevano: vai tu a fare l'anamnesi a quel paziente lì, dai, che così con te ti racconta un po' di robe. La mattina vieni, domani mattina se vieni facciamo i prelievi, facciamo una paracentesi, ma insomma non vi dico, cioè eri dentro, no? Eri dentro l'ospedale che sono completamente diversi 50 anni fa da quelli di adesso. Le divisioni di medicina erano fondamentali, e dentro le divisioni di medicina la percentuale più alta di malati erano malati di fegato, non erano i malati di cancro, erano malati di fegato, come c'era ancora il sanatorio come malati di tubercolosi, ma i malati di fegato sapete perché lo erano, no? Per l'abuso alcolico in gran parte, oppure altri per intossicazioni da lavoro. Comunque, questo dottor Pizzalis, che fra l'altro non era l'unico giovane medico a cui viene data qualche, ce n'era tanti. A Buia c'erano il medico condotto, 2 medici storici, il dottor Dolso, un medico condotto e ufficiale sanitario, da ufficiale sanitario veramente bravo perché affronta l'emergenza del terremoto, dove bisognava anche pensare, doveva fare
propri bisogni la gente che è nelle tende o che addirittura vive in macchina, no? Bisogna pensare anche a quello. E dopo c'eravamo 3 medici che bastava guardare i nostri numeri di iscrizione all'ordine dei medici, avevamo 26-27 anni. Io, il dottor Coianis, il dottor Taboga, e anche a noi ci dicono anche tu vai nella sezione sud, tu mi dai una mano qua e così con là. E allora il gruppo medico diretto dal dottor Pizzari è arrivato alla CPA di Udine, il Consorzio Provinciale Antitubercolare, dove io lavoravo mentre ero formalmente ancora in servizio militare, ma non approfondirei troppo perché sennò può darsi che mi richiamino per completare il servizio rimasto in sospeso. Un accordo totale fra ospedale e militare che aveva bisogno che il Consorzio Provinciale Antitubercolare gli leggesse, gli eseguisse, gli leggesse le oltre 50-70 mila schermografie che ogni anno venivano fatte ai militari di leva. La necessità di avere un medico, c'è un medico qui, dice il direttore del Consorzio Provinciale Antitubercolare, se voi me lo lasciate venire io gli insegno e così dopo vi leggo anche le vostre, vi leggiamo anche le vostre, se no non vi faccio più le schermografie, immaginarsi. Non c'è nulla di scritto di tutto questo. E dal gruppo CRI Agnelli di Roma, quello di cui vi ha parlato prima Laura. Guardate, bella, l'estensione di autorizzazione comprende inoltre l'uso della radio ricetrasmittente CB, non esistevano i telefonini, non montata ex tu campagnola, una bella campagnola grigia, molto elegante devo dire, ed il prelievo farmaci dall'Istituto di Igiene e Profilassi di Udine, che era quello che era a fianco al padiglione Tullio del Consorzio Provinciale Antitubercolare. Per cui noi avevamo anche una strada un po' privilegiata per l'afflusso dei farmaci. E questa, per esempio, è la tenda che noi montiamo, la prima tenda che montiamo, appena ci portano una tenda, sono con le ragazze, con il geometra che accompagnava la sindaca Susanna Agnelli, perché la roba importante che lei ci teneva era che era il sindaco in un comune della Toscana. Noi montiamo le tende nell'incrocio della nostra di Sottocolle che incrocia con la strada Dovana, montiamo le tende per il dispensario farmaceutico, qui vedete che ci sono i farmaci, cioè i farmaci che ci arrivavano li mettiamo in ordine, e per un minimo di assistenza medica, una tenda ambulatorio. Però, ecco quello a cui vi raccontava prima anche Laura, e questa è la macchina con cui arrivava la Susanna Agnelli, questo è il campo che viene costruito rapidissimamente, quindi il giorno 12 quando abbiamo in mano e questo è il campo che viene autorizzato ad operare, ci sono le tende magazzino, una tenda che doveva servire un po' a tutto, poi finirà un po' per essere mensa, un po' per essere rifugio, c'è questa che è la tenda cucina, non la tenda, è la tettoia dove si farà da mangiare, diventerà la cucina, e questa qua giù, quella cosa che ci tengo a dirvi, è una tenda blu, veniva da un'esperienza, la scuola Agnelli, della Croce Rossa, non era della Croce Rossa proprio, sapete quelle delle croce rossine impettite, un po' militarizzate, era una scuola che si erano inventati gli Agnelli per avere la loro Croce Rossa, erano altri tempi chiaramente dagli eredi degli Agnelli di adesso. E questa l'avevano usata in Africa, ma era rimasta intatta, è tornata indietro, e questa tenda qui diventerà il luogo dove si fanno le assemblee popolari. Ma cosa si fanno le assemblee popolari a Sottocolle oppure nelle frazioni vicine? Perché la gente doveva prendere decisioni, ed è vero che quasi ogni borgo nomina un rappresentante che poi fra l'altro il comune riconosce come tale, e noi abbiamo come nostro rappresentante un muratore di circa 30 anni che conosceva tutti e che aveva la grinta sufficiente per tenere tutti insieme, per darsi da fare. E lì per esempio si riuniranno le mamme per decidere di mandare i bambini accettano o non accettano di prendere i loro figli e mandarli per 15-20 giorni a Maderno sul Garda, lontani con dei maestri volontari, ma magari strani, un po' accompagnati anche da un paio di loro, per liberarli un po' dall'ansia, ma liberare anche loro dall'ansia, no? Tutto sommato. E lì, questo è il campo. Questo campo non si chiamerà fin dal principio campo medico-sociale. State a dirmi perché si chiama così, decidiamo di chiamarlo così, insomma. Ed era così. E la mensa deve essere il fulcro, ma è anche il luogo dove si fanno le riunioni. Qui ci vedete, questa foto sono particolarmente... Qui ci sono dei ragazzi, alcuni sono volontari, alcuni sono ragazzi di Buia, alcuni non saprei più riconoscerli. Qui c'è la Susanna Agnelli, questo con camice bianco devo essere io, con i capelli un po' più buoni, ovviamente più lunghi, e questi sono tutti colleghi presenti, li stiamo discutendo, non so ben cosa stiamo discutendo, ma stiamo discutendo di qualcosa da fare.
Stiamo discutendo con lei e stiamo discutendo fra noi. Se posso fare un nome tanto per dirvi, questo è il dottor Franzutto, che poi sarà uno dei direttori sanitari dell'ospedale di Udine, insomma, ecco. Cosa succede nel mondo della sanità? Qui è tutto il riassunto, ma non ve lo rifaccio, insomma, noi questa mensa sarà importante, se arriva a fornire fino a 600 pasti al giorno, durerà fino a ottobre, sarà gestita dalle donne del paese, perché una delle cose che subito è chiara: io vi lascio qui cucine, tende, strumenti, vi faccio portare roba, ma ve la gestite dopo, sapete gestirla? E ovviamente avete capito dalla risposta che le ha dato Laura quando l'ha vista. Se siete per interviste e per fotografie potete andare, che non avevamo paura di fare le robe. Attenzione, non da soli, quel Di Besoi lì è stato strumentalizzato molto, non ci siamo mai illusi di una cosa del genere, mai illusi. Di Besoi però voleva dire che noi dovevamo un po' decidere cosa fare, ecco, quello sì, anche a molti volontari, addirittura anche i primi soldati che sono arrivati sulla nostra Beortia dopo 3 giorni dal terremoto, che erano un po' smarriti perché non conoscevano bene quella zona lì e che avevano anche fame, gli abbiamo dato qualche fetta di salame, un tai di vin, e loro ci hanno chiesto cosa avete bisogno, e mi hanno detto abbiamo bisogno di questo, lo fate così però, perché loro ci hanno detto se volete potete venire su, mollare tutto e andare nel campo centralizzato. Avevano un po' questa idea, è ovvio anche, chiunque ha fatto il servizio militare si immagina che non può essere che loro pensassero di mettere le tende casa per casa, hanno fatto dei campi più o meno grandi. La gente risponde no, guarda, in gran parte noi preferiamo se possibile avere un campo piccolo, una tendopoli piccola, addirittura mettere la tendopoli nel cortile, non nel cortile, proprio nell'orto, perché molte case avevano davanti o in parte l'orto. Comunque i bambini vanno, eccetera. Qui c'è un po' una sintesi. Quella sintesi lì, fra l'altro, è stata da un libro, che dopo vi mostro la copertina, e da cui ho tratto anche queste 2 immagini qui. Questo per dire che è vero, non è l'emergenza immediata che crea problemi. Guardate, questo è l'andamento dei ricoveri nell'ospedale di Udine nei primi giorni, siamo fra il 6 e il 7. Vedete che la punta ovviamente è nella notte fra il 6 e il 7. E i motivi del ricovero, i traumi, sono nei primi 2 giorni. Poi i traumi diminuiscono e i ricoveri sono ricoveri normali per problemi medici. Ovviamente è facile che i problemi medici siano un po' di più, anche se non sono traumatici, perché per esempio il paziente che era seguito per il diabete, faccio per dire, quella volta in gran parte si faceva ancora insulina e i primi antidiabetici orali, e magari aveva perso le medicine, non era più andato dal medico, non sapeva dove andare, finiva magari nell'ospedale. Guardate, nell'ospedale di Udine in gran parte, perché l'ospedale di Udine dalla notte del 6 maggio in poi è sempre efficiente. C'era molto personale più di adesso, c'erano più divisioni però mediche e chirurgiche normali. L'ospedale di Udine resta sempre attivo e garantisce, scusatemi un passaggio di attualità, come oggi d'altronde, garantisce che comunque c'era sempre un presidio sanitario attivo. L'ospedale di Gemona cade, però non è più utilizzabile come tale, però fin da 2 o 3 giorni dopo nascono delle tende dove i medici lavorano, i medici incominciano a dire beh, se non sono in ospedale andrò a cercare nelle tende, nelle baracche, nei cortili delle case. E questo però avviene anche a San Daniele, dove cade l'ospedale vecchio, resta parte di quello nuovo, parte subito viene riattivato lì, ma Calabria, uno dei responsabili, ricorda 40 anni dopo, dice ma sapete che il nostro problema vero era, ma come fa la gente ad arrivare a San Daniele e come fa dopo, come facciamo a garantirgli, sì, ven che ti ricoveri, ma dove vuoi che ti ricoveri? In una tenda? Non è forse più semplice che il mio specialista, il mio medico, vada nel paese dove c'è la tenda, nella tendopoli, nella baraccopoli poi saranno, e fra l'altro nel frattempo io costruisco alcuni strumenti operativi dentro l'ospedale. E pensate che per esempio da questa esperienza nasce l'esigenza negli ospedali periferici di avere pronti soccorsi con l'osservazione intensiva a breve, cioè quella che la chiamiamo area di emergenza, eccetera, perché in quel momento in cui succede il terremoto, questo esiste solo a Udine, gli altri sono dei bravi pronto soccorsi, ma se uno poi sta male deve andare a Udine comunque. Non, la terapia intensiva o semi-intensiva subito dietro il pronto soccorso nasce da questa esperienza. Questo per dirvi però che quello che è il problema vero non è il ricovero negli ospedali, è la gestione delle migliaia di persone che ci sono in giro, non nelle tende. Questo è il grande valore del medico condotto che comunque c'è nei paesi. Ho fatto una rapida carrellata, mi ha buttata a fare robe che non avevi fatto mai, per vedere com'è la situazione nei paesi dei medici condotti. I medici condotti restano dappertutto, perché il medico condotto è un medico che lavora 24 ore su 24, 7 giorni su 7, 365 giorni all'anno.
e comunque resta nel paese. Solo in 2 o 3 posti c'è scritto dall'8 maggio il medico condotto in ferie, probabilmente quel medico lì non è più rientrato, perché se è andato in ferie non era proprio molto condotto. Dove trovate tutto, una Bibbia, io credo sconosciuta a gran parte dei friulani, è questo libro che nel 1979 Luciano Floramo, che allora era il presidente dell'ospedale di Udine, San Daniele, il papà di Anu Floramo, proprio come qualcuno che conosci tu, pubblica con, non sono, 850 pagine dove trovate di tutto, che è bellissimo. Trovate dalla storia del nostro piccolo ambulatorio del centro medico sociale di Sottocolle, alla storia dell'ospedale di Udine, ai rapporti che mandavano dagli altri ospedali, le cose che scrivevano se stesso, i primi esempi. Ma se noi non possiamo assistere la gente in ospedale, dobbiamo andare per le case. Questa è l'assistenza domiciliare, ma sapete che in quel comune lì hanno incominciato a provare a farla? Perché non la facciamo di più? Perché non la facciamo dappertutto? Perché non la facciamo nelle tendopoli, nelle baraccopoli? Ho detto centro medico sociale, anzi si chiamava Sottocolle, campo servizi sociali, scuola, cucina, infermeria. Un sogno per noi che avevamo immaginato la riforma sanitaria, che verrà 2 anni dopo, nel 78, la legge degli Anselmi. Un sogno per uno come Calabria che si interessava di salute mentale, andare a vedere la gente nelle tende, no? Prima che esca la legge di Basaglia. Cosa produce fra le tante cose questo terremoto? Produce delle cose strane che quelli che studiano cercano di applicare i loro modelli e di studiarli ancora di più. Qui è scritto molto in piccolo, ed è da un altro libro strano che ha girato nei mesi immediatamente, nelle settimane. Qui quello che scrive questo articolo sul sistema sanitario in Friuli, dove dice guardate che il sistema sanitario ha retto tutto sommato, ma ha anche messo in evidenza che serve più assistenza territoriale, più assistenza domiciliare, riorganizzazione degli ospedali, e questo è Gino Tosolini, diventerà uno dei direttori sanitari più ambiti in Italia, finirà la sua carriera fuori dal Friuli, ma resta un maestro dell'organizzazione sanitaria. Capite, qualcuno ha detto che chi veniva da fuori ha portato un po' di tutto, comprese forse le bandiere rosse, cose del genere. Questo libro, Friuli, Movimento Popolare Terremoto, è del luglio del 76. Dentro ci trovate ragionamenti di tutti i tipi, di persone che hanno lavorato in Friuli ma che erano in gran parte friulani, avevano studiato fuori dal Friuli, ma erano friulani, e hanno tentato di analizzare dal punto di vista sociale, sanitario, ovviamente con il modo di vedere le cose dei giovani studenti universitari di quei tempi. Si chiamava Centro di Documentazione, quello che ha pubblicato questo libro. Questo invece sono nuovo io, è un po' di tempo che ci medito sulle robe, che non sulle robe della salute, è una cosa che ho imparato, che i determinanti sociali della salute, cioè la vita della comunità, i rapporti all'interno delle comunità sono determinanti fondamentali per la salute intesa come stare bene, non solo come prendere penicine. E questo era pubblicato su In White, un altro giornale, tra roba di cui non abbiamo tempo di parlare. Ma una cosa di cui mi interessa, e io devo ringraziare chi mi ha spinto a scrivere un testo per un libro che uscirà nelle prossime settimane, anche qui presente, perché mi ha detto: gli devi scrivere cosa è rimasto di tutto quello che avete fatto, cosa è cambiato. Per esempio, una cosa sciocca, non sciocca, è una cosa fondamentale della vita di oggi. 50 anni dopo queste cose sono diventate ancora più importanti, perché se la società era già invecchiata, avete visto il giornaletto di Pontebba che ha presentato Laura, era già in crisi quella società contadina e operaia e metalmezzanti, eccetera. Il terremoto la rende ancora più drammatica. Ma per esempio il disegno di legge sugli interventi assistenziali, cioè sull'assistenza domiciliare della nostra regione, nasce dopo l'esperienza del terremoto e dopo che alcuni comuni avevano più o meno timidamente provato
l'assistenza domiciliare, per esempio che noi a Martignacco, ma soprattutto nel terremoto questo diventa evidente. O costruisci centinaia di case di riposo e cominci a pensare che gli anziani possono essere curati, nel senso di assistiti a casa loro. E questo per dirvi, concludiamo con questa, perché? Per due motivi. Succede quel che succede a settembre, ovviamente le cose spariscono quasi, no? La gente dice ma allora dobbiamo andarcene, e allora ti inventi di tutto, e ovviamente io approfitto di lavorare ormai stabilmente, perché a settembre quando arriva il secondo terremoto io sono già responsabile del dispensario di igiene sociale di Cividale del Friuli, dove appunto abbiamo lavorato anche su altri, ma in realtà molti legami, il dispensario è una struttura periferica del Consorzio Speciale Tubercolare, e pensiamo, facciamo qualcosa in questi paesi abbandonati con i cumuli di macerie, le dune di macerie come diceva prima, facciamogli vedere che ci siamo, che non si deve andare necessariamente esodare, e allora ci inventiamo di riportare come negli anni 60 praticamente le schermografie in giro per il paese. Ormai le schermografie servivano soprattutto per le fabbriche, le caserme, per le concentrazioni, diciamo, ma negli anni 50-60 andavano nei paesi, nelle scuole, e la riportiamo, ma vedete, rispettando questa volontà di comunità coese, compatte, ma comunità del territorio, che vivono sul territorio. Non la portiamo genericamente a Buia, la portiamo ad Avilla, a Santo Stefano, a Madonna. Siamo nell'ottobre, ormai c'è freddo, io e Laura dormiamo su una roulotte, anche l'ambulatorio, quella non è più in una tenda ma in una roulotte, e questo voleva essere semplicemente un segnale che bisognava continuare a combattere, a vivere soprattutto, neanche combattere. Non è mai stata una lotta quella contro il terremoto, è sempre stata la voglia di continuare a vivere, questo certamente. Mi pare che queste cose, ci sono alcuni libri sul terremoto che io amo particolarmente, comprese i primi libri, che sono certamente libri difficili e duri, come Le pietre dello scandalo, o Friuli un popolo delle macerie, dove hanno scritto persone come Remo Cacitti, come Emilio Corniali, che sono stati maestri che ci hanno insegnato a mantenere, a costruire quello scudo per difendere la nostra coesione delle nostre comunità. E dico, fra questi libri, uno invece più recente che continuo ogni tanto a rileggere è quello di Gordondero, che racconta la storia della tendopoli di Godo di Gemona, ma non è la storia della tendopoli di Godo, è la nostra storia di 100 tendopoli, di 1000 tendopoli, quelle di ogni piccola frazione del Friuli. Il merito certamente sarà riconosciuto in questo cinquantenario di tante cose a tanti, io dico soprattutto alla cascata di decisioni che, contrariamente al solito modo di vedere le cose, no, non è tutto lo Stato decentra la regione decentra i comuni, tutto sostenuto però da questo movimento popolare, quel movimento con cui siamo andati in piazza a Trieste e a Udine nel giugno e nel luglio del 76. Grazie Guglielmo. Vogliamo vedere abbiamo perso l'aula. Anzi, per cercare il telefono che suona. Ringraziamo moltissimo Laura e Guglielmo per i loro interventi, che hanno veramente, partendo dalla loro esperienza, raccontato, fatto riflettere su su ciò che è stato il terremoto, e anche su false retoriche. Io lo dico nelle occasioni che ho di parlare del terremoto, che spero che questo cinquantesimo non sia un cinquantesimo di retorica, ma sia un'occasione di riflessione su che cosa è stato, ma dove il Friuli è arrivato, cosa siamo oggi e come quelle esperienze hanno formato e hanno creato il Friuli di oggi. Io spero veramente che sia un'occasione per poter ragionare come abbiamo fatto stasera. Adesso
do la parola alla Valletta, che se ci sono domande, qualche commento, qualche riflessione, abbiamo ancora un quarto d'ora di tempo prima di chiudere. Credo che gli stimoli sono stati tantissimi, serve qualcuno che rompa il ghiaccio. Ecco. Eccoci qua. A parte Guglielmo, quando hai fatto vedere il grafico dei ricoveri a Udine tra il 6 e il 7, no? Io abitavo a Udine ed è uno dei ricordi più vivi di quella sera del 6 maggio e della notte successiva è stato proprio il suono praticamente continuo delle ambulanze. Io ero nella zona dove c'è adesso il Palazzo della Regione, ma c'era il Policlinico Viale Venezia, che anche quello funzionava, no? Quindi c'era questo suono ininterrotto, veramente impressionante, forse in qualche zona di guerra, ma con quella durata non lo so, ecco, una durata infinita. No, la domanda che può riguardare entrambi per un certo verso è questa: nei terremoti più recenti, non so, dall'Aquila, quelli dell'Italia centrale, è subentrata la figura per esempio del sostegno psicologico, no, alle popolazioni terremotate. Quella volta ancora non c'era nulla, però ecco, ci sarà stato comunque, no, una sorta di supporto che veniva magari sia dal mondo della scuola, con le maestre, con gli insegnanti, con chi aveva a che fare con bambini e ragazzi, e dal mondo della sanità di sguincio magari, non con figure perfettamente, diciamo, preparate per quello. Perché il nostro terremoto, sono due, i nostri terremoti hanno avuto questa caratteristica vista un po' anche con quelli di Amatrice, cioè che c'è stato un episodio violentissimo dopo un primo episodio violentissimo a distanza di alcuni mesi, quindi nel momento in cui tu cerchi di prendere quota arriva la mazzata, quella definitiva, perché prima si parlava di Osopo, e me la ricordo, Osopo era rasa al suolo completamente, quando hanno tolto le macerie non c'era più niente. Ecco, quindi volevo chiederti, questa forma di supporto era mutuo supporto fra le persone o c'era qualcosa, perché comunque la situazione era al limite, no? Boh, io posso parlare proprio, se vuoi, dal punto di vista non esisteva neanche nei trattati di psichiatria ancora, che poi era una materia che si faceva un po' di corsa. Non esisteva la sindrome post-traumatica da stress riconosciuta come sindrome autonoma. Tanto per dire che lo sguardo era molto diverso probabilmente da quello che abbiamo oggi. Si stava studiando come sindrome dei militari che avevano combattuto nella guerra del Vietnam, quindi immaginate. Nelle tende, nell'ambulatorio, avevi spesso persone però che avevano dei disturbi disturbi psichiatrici, ma prima di classificare i psichiatrici ci voleva del tempo, era molto difficile in quella volta classificare un disturbo come psichiatrico, perché cosa significava? Significava finire in manicomio, fra virgolette, con tutta la buona volontà di chi cercava di cambiare le cose, finivi lì, e quindi avevi molti dubbi prima di dire questo ha una malattia psichiatrica. Poi non erano veri e propri sindrome psichiatriche, erano ansia, depressione, paura, insonnia. Io so di una cosa che abbiamo imparato a usare con un po' di non so come dire, le benzodiazepine. Le benzodiazepine sono state francamente nel periodo del terremoto, del post-terremoto, nei mesi, soprattutto dopo settembre ovviamente, ma anche dopo le prime scosse, uno strumento che ci permettevano, questo parlo proprio dal punto di vista medico adesso, di alleviare la sofferenza senza rischiare nulla. Perché parlo di benzodiazepine di primo livello, cioè se ci fossimo trovati, ci è capitato di dover intervenire con farmaci più potenti, ovviamente grazie a Dio avevamo dei riferimenti, perché poi noi abbiamo una fortuna avuta negli ultimi 70 anni, perché il servizio sanitario Friuli è 70 anni circa che il servizio sanitario pubblico è attento ad alcune cose. Qui, prima c'era il presidente della Collinare dovrebbe ricordare che qui è nata la prima unità locale dei servizi sociosanitari, si chiamava
USL, la nostra, ma si chiamava ULSA, Unità Locale dei Servizi Sociosanitari Assistenziali. E qui avevamo un ospedale che aveva una divisione psichiatrica, un reparto psichiatrico, una psichiatria che comunque aveva un po' di occhio, no? Per cui potevi dire, beh, boh, adesso vediamo, prima di usare un farmaco non ipnoinducente, ma proprio un Dargatil, un farmaco così, insomma, un farmaco neurolettico, ci pensavi. Non esisteva supporto psicologico. Però, chi di noi lavorava, e guardate, io ho detto, sono arrivati molti amici anche da fuori, amici dell'Università di Padova, persone che avevo conosciuto, uno che mi ha detto che devo dirvi cosa mi ha detto, se parli non dimenticarti, e adesso ve lo devo dire, se no proprio mi sento in senso di colpa. Gigi Caparrotta è diventato un grande psicanalista in Inghilterra, ha fatto la scuola in Inghilterra, è diventato, adesso vive in Sardegna, perché anche si vede fare psicanalisti in Inghilterra, non è il massimo della vita. E loro certamente, alcuni di questi avevano, cioè, o avevamo forse introitato noi il fatto che curare, adesso si dice con facilità, è prendersi cura delle persone, non solo somministrare medicine, e di questo c'era certamente molto bisogno, e su questo sono intervenute molto le infermiere, e su questo ci sto a lei non perché è Laura, ma perché lei questo l'ha fatto direttamente, accompagnare un collega, un'infermiera a casa della baracchetta, nella tendina messa dell'orto, valeva già di per sé come cura. O andare là e verrà par Furlan e fare da traduttore fra il medico romano, avevamo avuto tra i nostri ospiti, c'è stato anche Corrado Clini, tanto per dirvi un nome conosciuto, e questo era la cura, quello che dicevi tu, questa era la cura era prendersi cura, sapere che c'era una tenda dove trovavi qualcuno. Chiaramente no, non esistevano gli psicologi, e vi dicevo questa cosa, tanto per dirvi qual era anche la visione così che è rimasta. Appena ricordati di portare a Colloredo quella memoria di quando siamo stati chiamati per assistere un anziano con la sua famiglia in tenda, che avevano perso tutto, e che appena ci ha visto ci ha detto in friulano che non aveva potuto lavarsi prima di essere visitato dai dottori. Meraviglioso esempio di dignità friulana anche nei momenti più tragici. Questo è il ricordo di un collega maturo, adulto e maturo. Quindi vi dice qual era l'approccio, ecco, non so se ho risposto alla tua domanda. Per i bambini forse lei ne ha vissuto di esperienza anche. Non parlo di bambini, ma parlo di altre situazioni vissute. Parlo di terremoto dell'Irpinia, parlo di campi profughi in Bosnia. Che cosa è stato importante e che cosa era stato importante per noi? Non sentirti abbandonato. Non era importante la durata della presenza del volontario, era importante il suo carico di affettività e il fatto che 15 giorni, 20 giorni, un mese dopo ritornasse da te. Ed è quello che noi dopo, in altre situazioni di disagio, abbiamo sperimentato nei campi profughi della Bosnia, ed ha avuto l'attesa, il vedere che qualcuno ti vuole bene, che qualcuno allora si prepara sempre, c'è sempre un'attesa positiva. E questo che nel nostro analfabetismo totale sia stata una delle risposte. Chiedo se c'è spazio ancora per una domanda. Sì. O una riflessione. Qualcuno vuole fare ancora una domanda? Portare una testimonianza. Tutti, direi, colpiti e affondati. Beh, sicuramente sì. ecco,
Solo una domanda, io mi ricordo dell'ospedale di Gemona che poi ha dovuto essere abbattuto con la dinamite. Quando c'è stato il terremoto era già in funzione o no, doveva ancora entrare in funzione, sarebbe entrato in funzione successivamente, era in completamento? Sì, era in costruzione, ben avviato, sì. Però è stato demolito perché non era attivo, non aveva ho un ricordo personale perché mio padre ci aveva messo su, faceva il vetraio, aveva messo su i vetri all'ospedale di Gemona. L'ospedale di Gemona era quello di San Michele, quello del centro storico, l'ospedale, quello vicino al Duomo. Sì, che era alto, 8-10 piani mi pare. No, quello nuovo era alto. Sì, quello nuovo. Quello nuovo non è mai stato utilizzato. Grazie. Quindi è stato destinato alla demolizione subito. Bene, Marco, se vuoi non chiudere. penso ci siano altre domande. Solo così una riflessione. Secondo voi questa esperienza che il Friuli ha fatto duramente in quel periodo, perché poi il modello Friuli non ha funzionato secondo voi all'esterno, negli altri eventi calamitosi che si sono verificati in Italia? La nostra esperienza, sempre col gruppo della scuola Agnelli, siccome era stata un'esperienza positiva con i Friuli, è stata richiesta anche nel terremoto poi, nel terremoto dell'Irpinia. Raggiungemmo Calitri e cercammo di lavorare con le stesse modalità. Non era questione di portare manodopera, ma proprio un modo di gestire le cose. Non ci fu possibile. Ci furono moltissimi ostacoli, ad esempio creare una mensa per i terremotati di Calitri che vivevano su carri bestiame sotto il paese, che avevano come servizi igienici dei buchi fatti nella terra che coprivano con la calce viva, avere i nomi delle persone, creare quello che si dice, fare un censimento. Non ci fu possibile, nonostante il nome di cui potevamo far forza. Avevamo anche delle minacce vere proprio camorristiche, di stampo camorristico. Non abbandonammo, questo succedeva nel periodo di dicembre-gennaio, non si abbandonò il campo, si ritornò con altre forze, con altre speranze, con un terreno arato da parte di quella che era diventata l'onorevole Agnelli nel mese di febbraio. Il risultato fu lo stesso. C'è un'ultima domanda, dopo Guglielmo risponde. Buonasera, una domanda per entrambi, una riflessione. Ho parlato di sottocampi e così. Il terremoto è stata anche un'occasione per la riscoperta delle vicinie. Guglielmo. È stata una figlia, è stata una filiazione, perché dire che quello che abbiamo fatto lo abbiamo fatto spontaneamente. La parola spontaneamente non nasce da niente. Anche io faccio un esempio molto semplice. Molti di noi sanno accendere Espoler spontaneamente, ma c'è Isaldaur di tutto questo
spontaneamente. C'è una cultura, c'è una tradizione, lo hai visto fare da piccolo, sei andato avanti. Probabilmente dentro nelle nostre comunità c'è questa cultura delle vicinie che emerge nel momento della tragedia, delle difficoltà. In un recente incontro qualcuno ha lamentato, sono incontri pieni tutti che hanno degli aspetti retorici, degli aspetti stereotipati, se volete, nel mondo, però ognuno ti impari sempre qualcosa. Qualcuno ha fatto notare che sì, ma come succederà se che le inte si metteresse a dare una mano un che l'altro, oggi che siamo più egoisti, che abbiamo i social, sto a dirvi tutti i modi di vedere che conosciamo bene. E qualcuno ha detto, ma avete visto, in effetti tante volte sembra impossibile questo che succeda, eppure a Cormons, a Brezzano, a Versa è successo l'altro giorno ed è di nuovo successo che la gente si è trovata insieme, si è messa e ha dato una mano che con che l'altro, che è del paese d'Ondia, le latte. Quindi c'è qualcosa, dovremmo mantenendo di carsico, si dice così, tu Giorgio forse sai meglio di me, no? Che riappare forse quando meno te l'aspetti. Cioè c'è qualcosa, le vicinie forse sono state quelle comitati di borgata. Abbiamo scoperto che qui c'è un altro che conosce bene queste cose se volesse, che nel 1970, nell'estate del 76, un giovanissimo giornalista venne a Buia e intervistò Don Saverio Beina e qualche altra persona, Federico Rossi, no? E intervista anche un capo borgata di Buia. E roba che non mi ricordavo più bene neanche io, questo capo borgata dice sì, che adesso ha 100 anni, compie 100 anni quest'anno questo capo borgata, dice certo che il sindaco sapeva che avevamo fatto i capi borgata, li abbiamo decisi e anzi ha detto sì, va bene, ognuno che abbia una sua responsabilità del borgo. Ma chi ci aveva dato anche a sottocollo l'idea che Dario poteva essere il capo borgata? Prima venite, no, mettiti, cammina, mettiti in moto. Quindi è vero, era quella la vicinia probabilmente, come poteva essere ovviamente nel 1976 con le donne che si radunavano forse sotto la tenda blu prima più degli uomini. L'altra domanda, rispondo velocissimamente, a parte la mia impressione nell'Italia, in Campania, è stata la mano pesantissima, noi non abbiamo un'idea di cosa voglia dire la malavita organizzata, la criminalità, la malavita organizzata, le grandi strutture. Non abbiamo la più pallida idea. Mi sono vergognato di aver detto ogni tanto che nel mio paese o nel mio Friuli c'è un controllo di tipo mafia. Ma che sciocchezze. Una cosa terribile. Vi racconto un solo aneddoto così anche ci ridiamo un po' sopra. Io non ero andato assolutamente con la scuola Agnelli, noi non avevamo nessuna missione di carattere medico, perché la missione che ci era stata affidata era ripetere l'esperienza della socializzazione e del coinvolgimento delle persone nelle cose da fare e dargli da mangiare, insomma, metterli nelle condizioni di autogestire una mensa, eccetera, che poi aveva un progetto ancora più ampio, diventare un'autogestione in agricoltura. Non sto a raccontarvi questo. Il fatto è che a un certo punto vengono a sapere che è arrivato un medico, mamma mia, un medico che ha l'esperienza del terremoto del Friuli, che è come se io avessi fatto, non so, il medico dell'emergenza comunque ha l'esperienza di un medico di medicina generale e vengono a sapere che sono non solo iscritto all'ordine, ma anche ho fatto l'esame di Stato, tutto, posso esercitare la professione. Immediatamente vengo raggiunto dal sindaco, dal commerciale carabinieri, non mi ricordo il nome, mi dice, noi siamo senza medico, quindi ma come siete senza medico? Sì, io sapevo che c'era addirittura, sì, ma sa, domani magari venga intanto per stanotte, domani le dirà bene il suo collega, quello che era l'ufficiale sanitario, le spiegherà, siamo nel 1980, la riforma incontro questo collega dice, sai, collega, sempre così, collega, io in Friuli non si dà mai queste parole qui, o che ci si dà del lei o che ci si dà del tu, secondo i livelli in medicina, ma mai sento chiamare collega da un altro medico, vabbè, sai collega, situazione grave, e poi sai, io ho un problema, perché qui è vero che ognuno ha perso la casa,
ma io avevo la casa qui, avevo la casa a Avellino e avevo la casa sul mare, ne ho perse 3, sai, quindi io praticamente non posso stare qui adesso a gestire l'ambulatorio. No, capite? Allora queste robe qua vi fanno capire che c'è un controllo completamente diverso dal nostro, e dopo non vi dico quello che vi ha detto Laura, cioè gli ostacoli totali, la gestione degli aiuti così. Questo è un motivo per cui in alcune regioni non poteva succedere, perché affidare a chi? Se non affidavi la Camorra direttamente, diciamo, Camorra, l'organizzazione. La seconda è che secondo me nella lettura del modello Friuli va sempre ricordato che eravamo in Friuli, che eravamo in un contesto di cui noi vi abbiamo accennato alcune cose in precedenza, perché anche adesso, sentendo finalmente alcuni della nostra generazione, noi siamo una generazione di settantenni più o meno, che avevano 20 anni in quei tempi lì, tutti hanno detto: ma cavoli, perché abbiamo fatto queste cose? Perché negli anni precedenti ne avevamo fatte altre, diverse magari, giornaletti, no? Pensate che a Buia, dopo il terremoto, e nel periodo del terremoto, in un comune di 6.000 abitanti, c'erano 4 ciclostilati che giravano, non solo il Tomat, l'Informarci, Punto e a Capo, il CRI di Buie, cioè, una comunità di 6.000 abitanti che ciclostilava da mattina a sera, no? Ma, cioè, capite, è una cosa, ecco, queste cose qui. E io, se devo dire, quindi contestualizzare assolutamente nella storia. Ho letto una bellissima recentemente di una mia omonima, si chiama di cognome omonima, Pizzalis, anche lei, una antropologa, Silvia Pizzalis, una ricerca che lei ha fatto fermandosi per molti mesi, anzi per un paio d'anni, nell'Emilia Romagna del terremoto, nelle zone della bassa pianura emiliana, e dove dice che anche lì ci sono stati modelli di autoorganizzazione, so dire, ma quella che lei dice, e che io condivido dall'esperienza, è che non si può mai parlare di modello se non si studia prima il contesto in cui queste cose si sono sviluppate. E il contesto era questo. Quando ripetere la stessa identica esperienza all'Aquila, faccio per dire, probabilmente era diverso. Certo, c'erano dei principi che potevano essere un pochino pensati. Soprattutto, e chiudo, quello che fare le New Town è un'invenzione molto bella dal punto di vista così immaginifico, ma molto irrealistico. E noi l'abbiamo rifiutato. Bene, allora in conclusione un'ultima riflessione. Insomma, in alcuni lavori ho cercato di riprendere quello che è stato una lettura della democrazia di base che il terremoto del Friuli ha in qualche maniera segnato, no? Esperienze poi successive, e consiglio anch'io la lettura del volume di Igor Londero, no per l'anarchia ma per sopravvivenze, non per l'anarchia ma per la sopravvivenza. È un volume molto illuminante su quello che è stato appunto l'esperienza anche della democrazia di base, che oggi la chiamiamo così, ma lì si è concretizzata poi nel coordinamento delle tendopoli, dei paesi terremotati e nella famosa manifestazione del luglio a Trieste. Ringrazio tutti per il bel momento vissuto assieme, ringrazio la maestra Laura, il professor Guglielmo, omaggio floreale alla signora, e invece al professor Pizzalis il nostro contributo culturale. Grazie. E ringrazio Mauro Pascolini per averci accompagnato finora in questa esperienza. Con lui ci ritroveremo magari in qualche escursione, e senz'altro il 16 di ottobre lui è Stefano Grimaz per la prossima conferenza sul, possiamo dirlo, il modello Friuli e sulla prevenzione, chiaramente. Buona serata a tutti, grazie.